Pensavate di esservene liberati? Credevate davvero che l'avremo abbandonata a testenza? Santina è tornata! Benvenuti in Alan in Love! Benvenuti in Alan in Love! Nella puntata precedente... La domanda è, pronto, salve, lei è sardo? E lui ti dirà, sì! Volevo sapere un'informazione, il suo c***o Puzza di formaggio o di pesce? Cosa devi dire, vediamo? Allora, stami sentire Tu sei un sardo? Sì E' il tuo formaggio? Ma non il formaggio, è il c***o! Il c***o! Tu sei un sardo? Sì E' il tuo formaggio? Il tuo c***o! Il tuo c***o! Il tuo c***o! Ecco, allora, è il tuo formaggio? Ma no! Ma no! Ti pippo! E' il tuo c***o! Tu, sardo, è il tuo formaggio! Ma no! Ma no! Ma no! Ma no! Ma no! Pronta? Eh, porc***o! Signora, due ore per chiamarla! Eh, eh, oh! Eh, ero letto! A scopare, eh! Ho sentito che era lì con Pietro! E' maiala! E' maiala! E' maiala! Sono Alfio, signora! Eh, se sei Alfio, guarda un po', sono andata a riposare un pochettino perché ho mal di gambe! Eh, no, invece io sentivo... E questo Pietro, se hai il vettigone di Pietro, rispondi a Pietro e no a me! Cosa? Chi è Pietro? Non me ne frego! Hai capito? Ma, secondo me, due o tre sb***ate e due p***inelli glieli ha sparati, signora! No, caro! Mi dispiace dirlo, ma io non faccio né pompate né... Niente, hai capito? Io sono stufa! Eh, signora, io sono un po' nervoso perché è successo un casino con suo marito! Eh... Signora, dimmi! Cosa? Cos'è lei? Quello che hai detto appena adesso, che sono un mica imbecillo, vero? E neanche semmo! Eh, quindi lei è una? Monocloide! Brava! Suo marito è in tribunale, rischia di finire in carcere! Eh... Ah, p***o! Eh, è andato a romare? Eh, sì! Di nuovo, l'ha fatto di nuovo! Quel c***o di ladro! Ma come mai? C'erano delle stelle cadenti, suo marito ne ha rubata una! Ma cosa? Anche qui l'ha fatto! Lei lo sa dove vanno a finire tutte le stelle cadenti, signora? Sì, non lo so, so che ci sono le stelle cadenti, in cielo! Sì, ma dove vanno a finire quando cadono, lo sa lei? Eh, andranno... Non lo so, per terra penso, non lo so io, perché le vedo qualche volta, ma sempre alla sera io non toglie a guardare... Faccia parlare, mi ascolti! Allora, le stelle cadenti sono chianghe del paradiso, sono delle chianghe di bamba, ma capito? Quando un angelo si impizza, ogni tanto gli cadono delle pietre dal naso, no? E sono le stelle cadenti, allora cosa succede? Quando arrivano sulla terra, le stelle cadenti sono delle chiangone di bambona, no? Proprio di bambissima! E' proprio cocaina pura, cioè proprio bamba, bamba! Cosa succede? Cocaina pura? Eh sì, la stella cadente è una palla di cocaina, signora, che cade dal cielo, perché gli angeli... Io non lo sapevo, questa cosa può essere... In paradiso si impizzano di brutto, signora, proprio fuffuffuffuffuff! Capito? Non è forse possibile! Beh, invece sì! nel frattempo la rimettiamo in collegamento con l'ipote di Aldo Franco Santoro interpretato dal megattorone Herbert Ballerina sentina dove sei stato? sono stato a Giove a Piove a Piovere Giove ma non lo so dove sia non ci sono mai andate con i posti di io nemmeno in America e nemmeno in Russia a me mi piacerebbe andare in Russia perché c'è mio papà che è morto ma che se ne frega sono andato su Giove e ha fatto l'abbino porca troia su Giove cosa funziona? su Giove cosa vuol dire? come cosa vuol dire? sul pianeta Giove dove sei stato? dove sei stato? tu non fai il maestro? si io faccio il maestro sono andato che maestro fai? il maestro della gheggeria della gheggeria gheggeria ripetilo ripetilo il maestro del della negreria ma che negreria? secondo te faccio il maestro della negreria ma come ti viene in mente? io pensavo allora fai il maestro dei bambini ma che dei bambini? della gheggeria e allora quello che ti ho detto non è giusto? no ripetilo vediamo se hai capito tu fai il maestro dell'altro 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 negri ma no ma no ma che c'entrano i negri? per quelli negri? ma no ma secondo secondo ti? sì ma mi aveva detto tu io lì che ero Aldo mi aveva detto che tu lavori fare il maestro l'ando e ci sono i n***i benvenuti in Alan Giove governo ladro ahhh uuuuuh uuuuuh